Due grandi casate, entrambe ricche e potenti, nella bella Verona, dove la nostra storia è a luogo, attizzano il fuoco di vecchi rancori, macchiando mani fraterne di fraterno sangue. Dal seme fatale di questi antichi nemici, germogliano due amanti, nati sotto infelice stella, che dovranno pagare con le loro tenere vite il prezzo delle contese dei padri.